miglior Tekken della serie c'era Tekken DR che era veramente bello credo sia doppio pugno grazie a tutti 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 wow Grazie a tutti. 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 Grazie. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Fun. Fun. So funny. Fun. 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 grazie per farlo voglio punire quella cosa doppio pugno giusto no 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 Ho fatto pushback, bravo, l'ho fatta ma ho un leggero ritardo. It's like 3-4 bars, sometimes it's really nice, sometimes it gets a bit low, but thanks for following me Cloud. And thanks Scythu for following me. Cloud 1, fight. Cloud 2, fight. Grazie a tutti. Quello si scopre in schiena. Grazie a tutti. Prepariamo i cerotti. Grazie a tutti. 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 Nice. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Nice. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.